Quello fra TPS Cisano e CBL Costa Volpino era un derby che si annunciava molto equilibrato, vista la grande forma di entrambe le compagini, invece si è risolto in un monologo della squadra di casa. La TPS ha giocato un'ottima partita, dall'altra parte della rete la CBL ha avuto uno sprazzo solo nella seconda frazione, quando avrebbe potuto riaprire l'incontro, ma la TPS anche in quel caso ha ben controllato. Il primo set è una esibizione al servizio di Cisano, alla fine si conteranno 12 ace, di cui 5 a testa per la coppia Domenghini-Riva. La TPS chiude 25-9. Di Condù cambia radicalmente sestetto per il secondo parziale, inserendo Bartoli come opposto, spostando Gargano a lato al posto di Draghi a far coppia con Nava. Ma l'andamento del match non muta in modo radicale e al primo timeout tecnico è ancora Cisano avanti 8-6, vantaggio che aumenta al secondo 16-13. Il Costa Volpino non molla e grazie alla difesa raggiunge la parità sul 20-20. Riva e un errore di Bartoli portano la TPS sul 22-20, con il Costa Volpino che perde per infortunio Nava, sostituito da Draghi. Un muro di Sartirani dà il 23-20 alla squadra di Marchesi, che gestisce con tranquillità il finale fino al 25-20. Terzo set sotto controllo, Cisano scappa subito sull'8-3 e poi sul 16-9, prima di chiudere 25-14 per il definitivo 3-0. Nel tabellino del Cisano Sartirani con 7 punti, Cosa con 6, Vicidomini con 9, Riva con 13, Stefanoni con 4, Domenghini con 17, Bernardi con 2. Per la CBL, Dell'Orto con 1 punto, Gargano con 6, Draghi con 1, Savoldelli con 6, Nava con 3, Fessina con 4, Migliorati con 3, Bartoli con 2 punti.